Lupetto ama il suo peluche Lupetto ha un peluche, si chiama Dudù Fin da quando era piccolissimo, lo porta sempre con sé Adesso sei grande! Spiega la mamma Puoi lasciare Dudù nel letto! Ma Lupetto non è per niente d'accordo Perché... Dudù va a scuola con Lupetto Dudù ascolta sempre la mestra, poi facciamo tutte e due un riposino Dice Lupetto Dudù va al parco con Lupetto Dudù prepara ottime torte e condividiamo la merenda Osserva Lupetto Dudù va alle feste di compleanno Dudù adora soffiare le candeline, ma mangia un po' troppe caramelle Esclama Lupetto Dudù va a trovare i nonni Dudù si nasconde in giardino, tutti lo cercano Ma si sa nascondere bene Commenta Lupetto E a Dudù piace andare in bicicletta Andiamo velocissimi Facciamo le corse e le acrobazie Spiega Lupetto Ma ogni tanto... BOOM! Lupetto è scoppiato a piangere Si è fatto male Allora Dudù lo consola e si scambia in un grande abbraccio Mamma se vuoi ti presto Dudù Propone Lupetto Vedrai come saprò renderti felice E vorrai che io e lui non ci separiamo mai Sempre qui Vedrai come saprò renderti felice Guarda l's Vammen Vedrai come�i Vedrai che tu trazai Vedrai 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 Grazie a tutti.